Sono presenti in sala due compagini che sono in fase, nell'ultima fase di valutazione del loro progetto di impresa. In realtà in un caso è un'impresa individuale, nell'altro caso è una società costituita da 3 soci. Chiederei intanto ad Adriano Giagu di raggiungerci per raccontare la sua iniziativa imprenditoriale. Buongiorno a tutti, sono Adriano Giagu, ho 24 anni e vengo da Fattata, un paese del centro-nord della Sardegna. Il mio progetto di impresa consiste nella realizzazione, produzione e vendita di coltelli artigianali. Coltelli che sono un oggetto tipico della tradizione del mio paese. È un oggetto che è già famoso e conosciuto in tutto il mondo a causa della sua unicità e della sua originalità. Quello che io voglio fare appunto è produrre questi coltelli, quindi seguire la tradizione innovando però. Questa innovazione è dovuta ai miei studi. Io sono un ingegnere, mi sono laureato al Politecnico di Torino e una volta finiti gli studi avevo il desiderio di tornare in Sardegna. Navigando sul web ho trovato questa iniziativa di questo incentivo di Invitalia e mi sono accorto che era il momento giusto per rientrare in Sardegna. Rientrare per diversi motivi, sia perché comunque volevo tornare nella mia terra, perché volevo creare qualcosa di mio e perché secondo me questo oggetto può essere un punto cardine del rilancio dell'economia del mio territorio. Allora, nel frattempo che tu parlavi ti è arrivata una comunicazione importante sulla tua app, quindi se accedi, Sì. possibilmente, cioè non dimenticandosi la password. Speriamo di no. Ovviamente adesso è diventata pubblica, ma sarà Questa è veramente una sorpresa e ci terrei a ringraziare allora le istituzioni e Invitalia sia per aver accettato il mio progetto, ma soprattutto per le tempistiche brevi in cui è avvenuto questa accettazione. Quando è che avevi presentato domanda? Il 20 aprile, quindi 2 mesi fa. Quindi sono davvero contento. Grazie a voi. Allora adesso invece ci